L'annessione della Crimea e la vittoriosa campagna in Siria blindano la rielezione di Putin. La storia della Bitron, azienda italiana del settore automobilistico che ha fondato una fabbrica in Polonia. L'Estonia investe molto e cambia le sue leggi per invogliare le famiglie a fare più figli. In Bosnia ed Erzegovina la separazione degli alunni per nazionalità nelle scuole perpetua lo scontro etnico. Le tradizioni e i riti natalizi della comunità croata che da secoli vive in Molise. In marzo i cittadini della Federazione Russa saranno chiamati alle urne per eleggere il presidente e nessuno dubita nella riconferma di Vladimir Putin. Non ci sono candidati in grado di contrastare l'attuale inquilino del Cremlino e al liberale Navalny, pupillo delle cancellerie occidentali, è stata proibita la candidatura. A rafforzare il prestigio di Putin anche l'annessione della Crimea e il successo militare conseguito nella campagna in Siria contro l'ISIS. Putin ha scelto l'utilizzo della forza militare per far tornare la Russia la potenza che era e superare così anche le grandi difficoltà economiche e la debolezza dell'apparato produttivo. Questa strada, una strada sicuramente pericolosa, si è però rivelata vincente. Putin è tornato nel Mediterraneo, ha oggi le basi in Siria, ha un'area di influenza che si estende fino quasi alla Libia, ha ottimi rapporti in Medio Oriente e tiene sotto controllo l'Asia centrale. È fortemente alleato dei cinesi e ha un braccio di ferro con gli Stati Uniti, l'unica vera superpotenza rimasta. Putin in Siria ha rafforzato la posizione del presidente Assad, il suo principale alleato, e insieme alla Turchia e all'Iran ha intavolato una trattativa di pace. Ma perché ha deciso di ritirare la forza d'intervento dallo scacchiere siriano? Tenere truppe e uomini costa e il suo potere in questo momento in Siria è consolidato. Vi sono ancora 10.000 uomini in Siria e 6 basi russe, ma uomini, basi e danari servono a Putin per allargare la propria sfera di influenza nel Mediterraneo in un braccio di ferro verso gli Stati Uniti che parte dal confronto in Giordania, dove stanno per essere addestrati eserciti sunniti che radunano, sembra, perfino guerriglieri dell'ISIS fuggiti alle assedi di Mosul e di Raqqa, e per continuare ad avere ulteriori appoggi nell'area dell'Egitto e della Libia. Quindi Putin non si vuole fermare alla Siria. Questo è uno dei motivi per cui non si è concentrato unicamente su quel territorio, ma guarda anche a tutto il resto del Medio Oriente e del Nord Africa. Continua il duro confronto tra la Russia e la NATO. La faglia più pericolosa è l'Ucraina, il Donbass. Una guerra ancora a bassa intensità, il braccio di ferro continua anche in quell'area. A mio parere l'area più pericolosa del braccio di ferro comunque resta il Mediterraneo, perché lì vi è il vero scontro di interessi e vi è il vero scontro sulla materia energetica, che è una delle 2 grandi fonti su cui vive la Russia, quindi vitale. La zona dell'est Europa è sicuramente importantissima dal punto di vista strategico e militare, ma non vitale. Ma Putin può surrogare la debolezza economica della Russia, la dipendenza del paese dalle esportazioni di idrocarburi con l'uso della forza militare? Fino ad oggi vi è riuscito e, come si è visto, anche abbastanza brillantemente. Per il futuro sarà più difficile. Dovrà affrontare probabilmente quella che sarà la guerra più grave per lui, quella della riconversione dell'apparato di un paese che vive soltanto di esportazioni di armi e di prodotti energetici e che deve continuare ad avere una base produttiva e manifatturiera non semplice da aggiornare o addirittura da ricostruire. La campagna in Siria è stata per il Cremlino anche una grande occasione per reclamizzare la propria industria degli armamenti. La Russia, dopo gli Stati Uniti, è il principale esportatore di armi nel mondo. La Rosoboron Export, società parastatale per l'esportazione di sistemi d'arma, nel primo semestre del 2017 ha aumentato il portafoglio d'ordini da 42 a 45 miliardi di dollari. La Bulgaria dal 1 gennaio presiede l'Unione Europea. La cerimonia ufficiale per l'inizio del semestre bulgaro di presidenza si svolgerà a Sofia giovedì prossimo. Con la parola d'ordine "L'Unione fa la forza",
La Bulgaria intende concentrarsi su 4 priorità principali: il futuro dell'Europa e dei giovani, la sicurezza e la stabilità, l'economia digitale e i Balcani occidentali. In questo quadro il premier Borisov ha sottolineato l'opera di stabilizzazione che la Bulgaria oramai da anni sta svolgendo nell'area balcanica. Borisov intende inoltre cogliere l'occasione del semestre di presidenza europeo per far entrare la Bulgaria nell'area Schengen. Schede elettroniche, il cuore dei componenti che l'azienda italiana Bitron produce per elettrodomestici, automobili e in generale per sistemi elettrici. Siamo a Sosnowiec, in Polonia del Sud. Bitron impiantò qui il primo stabilimento 20 anni fa. 3 argomenti convinsero allora i vertici aziendali. Il primo, il business. Noi avevamo preso un business con Fiat e Fiat ci chiedeva, essendo antichi, di avere uno stabilimento localizzato in zona. Il secondo elemento era legato al basso costo della manodopera. Ovviamente parliamo del 1998 e quindi si parlava di East Europe. Terzo elemento da non sottovalutare, la stabilità politica che Polonia presentava e presenta rispetto ad altri paesi dell'Est Europe. A Cracovia, come in tutta la Polonia, l'economia può vantare buoni dati. Il prodotto interno cresce del 3%, la disoccupazione scende. I rapporti con l'Unione Europea sono problematici, ma chi studia le relazioni economiche dice che gli investitori occidentali continuano a credere nel business polacco. Posso citare l'esempio dell'industria automobilistica, che è uno dei maggiori settori industriali della Polonia, che per esempio nel 2016 e nel 2017 case come la Fiat Chrysler, la Volkswagen e la Mercedes hanno investito miliardi di euro per creare nuovi impianti produttivi che stanno dando lavoro a migliaia di persone. Dai ristoranti e dalle pizzerie ai giganti come Fiat e Pirelli. Sono circa 4.000 le aziende a capitale italiano in Polonia. Fino al 2015 hanno investito oltre 8 miliardi e mezzo di euro, si stima. Gli affari vanno bene. Bitron, ad esempio, ha 2 stabilimenti con circa 2.000 dipendenti. Il fatturato è quadruplicato negli ultimi 3 anni. La lavorazione si è specializzata. Bitron collabora con istituti e università. L'operaio generico non basta più. La legge fissa un salario minimo a circa 500 euro. Non ci sono contratti collettivi di lavoro, ma chi ha una buona qualifica può farsi valere sul mercato del lavoro. Oggi noi stiamo attuando delle politiche che mirano non solo alla salvaguardia del salario, ma anche guardano ad offrire alle risorse una prospettiva di carriera, una prospettiva a lungo termine, perché oggi la risorsa non guarda più solo il denaro, guarda anche altri aspetti. Produrre negli stati dell'Est, dove i costi sono minori, per vendere negli stati dell'Europa occidentale, con maggiore profitto. Delocalizzare. Fino a una decina d'anni fa la logica era questa. Nel frattempo la Polonia è diventato un paese ricco, con un mercato di 40 milioni di abitanti che hanno elevati i propri poteri di spesa ed è quindi diventato anche un paese interessante per i consumi, quindi producono anche per vendere in Polonia adesso. Uscita dal comunismo, la Polonia sembra oggi incarnare più di altri stati europei lo spirito liberista. Poco Stato, poche regole, molta libertà per le imprese. Grande commozione e rabbia in Ucraina per l'assassinio di Irina Nozdrovska, un'avvocata nota per le sue battaglie in difesa dei diritti civili. Il cadavere della Nozdrovska, 38 anni, è stato ritrovato in un fiume nella regione di Kiev. Nella capitale ucraina migliaia di manifestanti si sono radunati davanti alla sede della polizia per chiedere giustizia. Irina Nozdrovska era scomparsa il 29 dicembre, 2 giorni dopo l'ultima udienza del processo sulla morte della sorella Svetlana Sapantanskaya, investita e uccisa nel settembre del 2015 da Dmytro Rososkansky, nipote del giudice capo della Corte distrettuale di
di Vyšehrad. Rosokhansky al momento dell'incidente era ubriaco e sotto l'effetto di droghe. La Nostrovska si era impegnata per ottenere un giusto processo. Per questo è stata più volte minacciata dai familiari e dagli amici dell'imputato, che in primo grado era stato condannato a 7 anni di carcere. Grazie all'impegno della giovane avvocata, a Rosokhansky il 27 dicembre era stata negata la grazia. In un asilo alle porte della capitale Tallinn i bambini giocano felici poco prima della pausa pranzo. Sono loro una delle principali preoccupazioni della politica in Estonia, perché se è vero che le culle vuote sono un problema che gran parte dell'Europa deve affrontare, l'Italia ne sa qualcosa, in un paese di appena 1.300.000 abitanti le conseguenze della denatalità sono ancora più sentite. L'unica alternativa sarebbe una massiccia immigrazione improbabile per una nazione che difficilmente può competere con i più ricchi e grandi stati continentali. Non c'è da sorprendersi dunque che l'Estonia sia uno degli stati europei che più di tutti ha messo in campo risorse per contrastare il calo delle nascite. La gestione del sistema è in capo al Ministero delle Politiche Sociali, che ha sede in un modernissimo edificio della capitale. La direttrice delle politiche per la famiglia, Pirjo Turk, ci ha raccontato come funziona. La madre ha diritto a un congedo di 140 giorni che può essere usato 70 giorni prima del parto. Il padre ha diritto a un congedo di 10 giorni e può usufruirne in una finestra compresa tra i 2 mesi prima e i 2 mesi dopo la nascita del figlio. Durante il congedo madre e padre hanno diritto al 100% dello stipendio e se non lavorano avranno il salario minimo. Il sostegno dello Stato prosegue con benefici sostanziosi. Sia il padre sia la madre possono chiedere ulteriori congedi pagati al 100% del salario fino all'anno e mezzo di età del bambino. Superati 18 mesi di vita entrano in campo i contributi dai comuni per gli asili nido, ma nonostante tutti gli investimenti realizzati sinora non ci sono sufficienti strutture di questo tipo. Stiamo affrontando qualche problema, in particolare a Tallinn e Tartu, le 2 principali città in Estonia. Ci mancano un po' di asili nido, ma negli ultimi anni la carenza di posti si sta riducendo. Una recente riforma ha introdotto novità con l'obiettivo di rendere più flessibile il sistema. I 18 mesi di congedo potranno infatti essere presi nell'arco dei 3 anni di vita del figlio. Il congedo di paternità sarà inoltre allungato a 30 giorni. Vorremmo vedere più padri in congedo in modo da condividere la responsabilità genitoriale, perché lunghe interruzioni di carriera solo per le donne non sono una buona cosa. Uno dei crocevia fondamentali di questo modello passa per la buona volontà delle aziende. Un nostro programma prevede che un'impresa possa chiedere di ottenere un'etichetta per diventare un datore di lavoro amico delle famiglie. E poi adesso abbiamo anche un fondo per aiutare le aziende che aprono un asilo interno, cosa che sta diventando sempre più diffusa. Tutto il sistema è finanziato da un fondo speciale pagato da imprese e lavoratori e sostiene i genitori fino al compimento del 18° anno d'età del bambino, finanziato con 50 euro al mese. Il costo totale è di 200 milioni l'anno. È come se l'Italia spendesse circa 10 miliardi, il valore della metà della nostra intera legge di bilancio del 2018. I risultati in buona parte si vedono. Il tasso di natalità è salito negli ultimi 15 anni con alti e bassi ed è in linea con la media europea, nettamente sopra il livello italiano. Siamo qui per costruire il futuro, non per ripetere il passato. Alla riapertura dell'anno scolastico, gli studenti di Jajce mostravano cartelli con pere e mele, spiegando che potevano stare insieme anche se diversi. In Bosnia e Erzegovina, dalla fine della guerra, i ragazzi sono infatti divisi in base alla nazionalità e seguono 3 diversi programmi scolastici, quello serbo, quello croato e quello bosniaco, così che imparano subito a diffidare gli uni degli altri attraverso lo studio, ad esempio, di versioni differenti della storia recente. La riforma dell'istruzione è la prima emergenza del paese, secondo un gruppo di docenti, ricercatori e attivisti che ha dato vita a una rivista, Scholegium, per un sistema educativo più giusto.
Il fondatore è Nenad Veličković, docente di letteratura serba all'Università di Sarajevo e scrittore di numerosi libri tradotti anche in Italia. L'istruzione è divisa in tre, secondo il volere dei tre nazionalismi che sono al potere, quello serbo, quello croato e quello bosniaco. Questo significa che gli studenti nello stesso paese seguono tre diversi programmi e piani di studio e imparano stereotipi gli uni sugli altri. La scuola non rende possibile il dialogo tra di loro. Le tre principali narrazioni che vengono trasferite ai ragazzi sono incomplete, false o piene di pregiudizi. La divisione degli studenti in Bosnia e Erzegovina assume caratteristiche di segregazione nelle cosiddette due scuole sotto uno stesso tetto, un fenomeno che riguarda in particolare le aree del paese con popolazione in prevalenza croato-cattolica e bosniaco-musulmana. È un fenomeno che riguarda circa 50 scuole. Nella maggior parte dei casi si tratta di scuole in cui vanno bambini croati e bosniaci. Poiché seguono programmi diversi, i ragazzi vengono separati all'interno dello stesso edificio, facendo lezioni in aule diverse o anche utilizzando ingressi separati. Nei casi più estremi non possono neppure fare la ricreazione insieme. I cortili sono divisi con dei recinti, così che non possano avere alcun contatto tra di loro. Da ne bi između sebe imali nikakvih kontakata. In Bosnia e Erzegovina, come in tutta l'area ex jugoslava, prima della guerra la lingua ufficiale era una sola, il serbo-croato. Oggi nel paese le lingue ufficiali sono tre, il serbo, il croato e il bosniaco, tre varianti di un unico ceppo con leggere differenze. L'esistenza di tre lingue giustifica però tre diversi programmi. Penso che la comunità internazionale dovrebbe riconoscere questa divisione solo come un dato formale, mandando un chiaro messaggio che in realtà la lingua che parliamo è la stessa e che questa lingua dovrebbe servire per unire le persone, aiutarle a comprendersi e non a separarle. Il sistema educativo della Bosnia e Erzegovina ha poche risorse ma un potenziale straordinario in grado di annullare qualsiasi distanza se solo messo nelle giuste condizioni. Lo ha dimostrato un'anonima maestra di Sarajevo che, trovandosi in classe un bambino non udente, ha deciso di insegnare a tutta la classe il linguaggio dei gesti per far sì che il bimbo non si sentisse escluso. Un esperimento accolto con gioia da studenti e genitori che hanno mostrato quanto sia facile comunicare se solo c'è la volontà di farlo. Altro che lingue diverse. Dedalo di vie, ambienti magici ricavati dalle case più antiche e nei vicoli del paese vecchio, gente di ogni età calata nel proprio personaggio. È giunto quest'anno alla sua 16ª edizione il presepe vivente di San Felice del Molise, organizzato dalla parrocchia Santa Maria di Costantinopoli in collaborazione con il comune. In scena personaggi con costumi e utensili della tradizione molisana e croata, un presepe all'insegna dell'integrazione dunque in questo comune dove da secoli è insediata una comunità di origine croata e viene tutelata la minoranza linguistica slava. Noi siamo di paesi di minoranza linguistica croata, San Felice, Acquaviva e Montemitro. In questi paesi si parla la doppia lingua, l'italiano e il nanaciu, e questi sono vestiti delle feste antiche dei croati. Nel presepe trovate diverse scritte in italiano e in nanaciu, come potete vedere anche alle mie spalle, sinagoga e sinagog. Nanaciu è il termine usato dagli abitanti di San Felice, Montemitro ed Acquaviva Colle Croce per definire la lingua croata molisana, un tempo parlata anche in altri comuni del Basso Molise come Palata, San Giacomo degli Schiavoni, Tavenna, Montelongo e San Biase. Quest'anno per i comuni croati molisani si preannuncia un anno ricco di iniziative culturali in collaborazione con la Croazia. Nel 2018 infatti si celebra un'importante ricorrenza storica. Quest'anno
Secondo gli scritti di Tommaso Gianelli, il paese compie 500 anni dalla riedificazione di quello che fu il paese nel 1518. Dopo aver subito un terremoto, ci fu anche una grande peste, il paese restò disabitato e i profughi che vennero dalla Croazia si stabilirono qui proprio in quell'anno, fecero un contratto con il feudatario di Larino. Previsti dunque appuntamenti importanti, soprattutto nel periodo estivo, quando verrà in visita a luglio l'arcivescovo di Spalato e sarà inaugurata una mostra di artisti croati.